Buonasera anche a chi ci segue in diretta sui canali di Directa Sport, buonasera ovviamente da San Roque, piazza San Rugi, dove si sta svolgendo questo secondo trofeo Città di San Roque, ora però in silenzio perché c'è il verdetto dell'ultimo confronto della categoria Sparring Io. Diamo lettura del verdetto. Vince ai punti l'angolo rosso Vacca Mattia. E allora, eccolo, l'applauso per l'ultimo verdetto, come detto, della categoria Sparring Io, che ha aperto questa bella serata qui in piazza San Rugi a San Rocco. Ora ovviamente ci saranno tutte le operazioni di premiazione, tra pochi istanti andiamo a raggiungere anche Andrea Casu, ricordo evento organizzato dalla Accademia Pugilistica San Roque, sarà una lunga serata, 6 incontri di Sparring Io, come detto, ora altri 8 incontri, un confronto interregionale dove vedremo atleti sardi che andranno a confrontarsi con atleti della Puglia e della Lombardia. Dovrebbe essere tutto pronto e allora, se è pronto anche Andrea Casu, che vedo qua vicino, saliamo tutti insieme sul ring anche per fare una chiacchierata, per presentare questa bella serata di box estivo a San Roque. Ricordo, siamo in diretta su Directa Sport, andate sulla pagina, condividete, regalateci un like, soprattutto anche per gratificare i numerosi sponsor. Evento organizzato, come detto, dall'Accademia Pugilistica San Roque in collaborazione con il Comune di San Roque e con numerosi sponsor che hanno appunto aderito all'iniziativa. Andrea, ci siamo, non so, li chiamiamo intanto? Sono tanti ragazzi, li facciamo salire tutti in una volta? Dimmi tutto. Ok, allora abbiamo una premiazione, i 3 bambini, guarda, ci mettiamo anche a favore di camera, un po' da una parte e un po' dall'altra. La premiazione li sai tu? Oppure li possiamo anticipare, li possiamo annunciare? Via. Sì. Allora, Letizia Puzzoni, campionessa regionale del Criterium regionali giovanili, che ha partecipato a Rosetto degli Abruzzi insieme a Riccardo Spano, anche lui campione regionale che ha partecipato a Rosetto degli Abruzzi. Premia l'atleta agonista Simone Palla. Eccoci qua ragazzi, salite. Complimenti, è andata alla grande. Guarda, lì c'è la televisione, quindi salutate a casa perché ci stanno seguendo. Però prendiamoci anche l'applauso del pubblico da questa parte, ora da questa, guarda, sono tutti qua. Ed ecco, anche le coppe che fate vedere un po' da una parte e un po' dall'altra. Com'è combattere? Bello. Solo bello? Ma da quanto tempo è che combatti tu? Più di 3 anni. E tu invece? 2 anni. Ma chi ti ha convinto a combattere? Il mio amico Lorenzo. Ah, bene, quindi Lorenzo, insomma, grazie Lorenzo, grazie ragazzi, abbiamo altri ragazzi da premiare, grazie anche per la premiazione, Bene, bene, allora Andrea, ti rubo giusto 2 battute, abbiamo ancora un premio? Ok? Allora, sul ring sale Gabriele Secci, che è campione regionale della categoria Cuccioli e ha vinto la medaglia di bronzo ai campionati italiani sabato scorso. Lo premia il nostro atleta agonista Antonio Vacca, che tra l'altro è un suo fan. Ora ci vediamo anche lì a favore della nostra diretta. Fai vedere la coppa lì, guarda, fai vedere la coppa. Fallo vedere qua invece, che sono tutti che vogliono fare le foto. Guarda, guarda l'applauso, siamo in tanti, Io ne conto centinaia. Sei emozionato? Sì. Com'è andato il combattimento? Bene. Complimenti, davvero, bravissimo, bravi tutti gli atleti. Vuoi rimanere qua? Tutta la sera? Vuoi combattere ancora? Bravissimo. Vai Andre. Ne approfitto per fare un applauso anche al nostro atleta agonista Antonio Vacca, che sta facendo un bellissimo percorso con la nazionale. Grazie. Grazie, grazie allora anche a te Andrea, come detto prontissimi a partire, però insomma seconda edizione Trofeo Città di San Roque, quanti mesi di lavoro ci sono dietro tutto questo?
tantissimi mesi di lavoro. Devo ringraziare il gruppo di lavoro perché dietro c'è tantissimo sacrificio, ma c'è anche una grandissima squadra, quindi grazie a chi collabora, a tutti quanti, al comune, al presidente, a tutto il gruppo. Grazie. Grazie ad Andrea, ricordo anche Ottavio Martis, presidente dell'Accademia Pugilistica San Rocco, insomma tanti protagonisti, li chiamiamo tutti sul ring e direi che iniziamo. Ok, perfetto, allora abbiamo anche la bandiera, ovviamente la nazionale italiana, pronta a salire sul ring. Dicevo, 6 di sparring io, che avete visto in precedenza, altri 8 incontri invece che stanno per iniziare, allora vado a chiamarli, iniziando dalla categoria Schoolboy. Dicevo, categoria Schoolboy, 44 kg, saranno 3 round da 1 minuto e mezzo ciascuno. All'angolo blu chiamo a salire sul palco Makism Yarmoliuk della Boxing Club Cagliari, che se la vedrà contro Riccardo Deiana dell'SD Brigata Sassari. Chiedo a tutti gli atleti di assalire con l'accompagnamento musicale, così poi li presentiamo tutti insieme. Ancora a seguire, sempre per la categoria Schoolboy, 44 kg, anche in questo caso 3 round da 1 minuto e mezzo, Franco Antonazzo, atleta che arriva da Matino in provincia di Lecce, quindi questo è l'atleta pugliese della ASD Box Terra d'Otranto, che combatterà contro Gabriele Fadda, atleta di casa dell'ASD Accademia Pugilistica San Rocco. E ancora categoria Youth, 63 kg, 3 round da 3 minuti, Andrea Murgioni dell'Esercito contro Andrea Allegretti dell'ASD Sailing Gym. Forse qui anche un accompagnamento musicale carico per gli atleti. Vado avanti per la categoria Junior Youth, kg 57, 3 round da 2 minuti, Davide May dell'SD Victoria Box contro Gabriele Massa dell'SD Accademia Pugilistica San Rocco. Ricordo, recente medaglia di bronzo junior, campionati nazionali per l'atleta di San Rocco, in questo caso ovviamente l'applauso è d'obbligo. E ancora per la categoria Elite, 63,50 kg, 3 round da 3 minuti, Luigi Ferreli dell'SD Boxing Club Cagliari contro Francesco Loi dell'SD Boxing Club Sant'Elia. Categoria Elite, 57 kg, 3 round da 3 minuti ciascuno, atleta di casa di San Rocco, Marco Russo della Southside Gym contro Sergio Pranteddu, atleta lombardo della Box Island. E ancora categoria Elite, 60 kg, 3 round da 3 minuti, Andrea Sollai dell'SD Sailing Gym contro Jan Arzu. C'è tanta attesa anche per vedere l'atleta della SD Pugilistica Tortolì, di cui si parla un ban bene, che si dice possa essere pronto per lui il passaggio tra i pro. E infine, a chiudere questa bella serata di sport e pugilato a San Rocco, l'incontro tra Andrea De Muru del Boxing Sublano contro Ignazio Melis dell'SD Palestiche per la categoria Elite, 67 kg, 3x3. Questi sono i pugili che saranno protagonisti. Ora però nell'andare a ricordare anche quelli che sono tutti i protagonisti di questa serata, mi sento anche di dover ricordare, abbassiamo anche la musica se possibile, ricordare con 1 minuto di silenzio una grande mancanza, quella di Marco Satta Giannichedda, prematuramente scomparso lo scorso 20 giugno, pensate, all'età di 32 anni. Per lui facciamo tutti insieme 1 minuto di silenzio. Viva l'applauso. Per un grande appassionato saluto, intanto ringrazio il commissario della Federazione Pugilistica Italiana Francesco Randaccio, presente qui, anche
mi sento ringraziare tutti i protagonisti. Ho già citato Ottavio Martis, la voce Claudia Salis, il medico di servizio Zora Doneddu, il servizio ambulanza offerto dall'Avos Sarroc, Crono Davide Sorgia e poi anche Andrea Fopi, grande esperto e appassionato di box. Ora però per tutti gli atleti questa bella serata l'inno nazionale italiano. Allora direi davvero tutto pronto per questa serata, vado soltanto a citare intanto il saluto tra gli atleti, anche gli arbitri di questa serata senza i quali non sarebbe possibile ovviamente combattere. Ringrazio Eleonora Zanzi, Angelo Brioccia, Alberto Poerio e poi anche la presenza prestigiosa di Albino Foti, arbitro di caratura internazionale, che ringrazio e che saluto. Direi che siamo pronti. Ora la voce affidata, torna indietro, a Claudia Salis, che annuncerà di volta in volta il match. In diretta invece con la cronaca affidata al nostro Luigi Falqui. Non era un cazzo da quando non era un nada, quando girava sopra una punto sfasciata, siamo ancora insieme, stiamo provando a farci il cara. Il mio amico non ha due mani, ha due pistole, il tuo amico una pistola, tiene con due mani, poco ricarico rende il giro migliore, perché faccio corso. Adesso eccoci qui allora pronti ad assistere ai match che vedremo. Ci tengo anche a fare, approfittando dell'inizio del primo incontro che sta venendo intanto presentato, quindi già li vedete, angolo blu Yarmouk Makism della Boxing Club di Cagliari contro Riccardo Deiana della Brigata Sassari, categoria schoolboy, 44 kg, saranno 3 round a 1 minuto e mezzo l'uno, ma ecco, volevo approfittare per fare un piccolo commento su Antonio Vacca, perché è un giovane talento ancora nelle categorie giovanili, sardo ma soprattutto italiano, è stato fresco il 23 maggio di vittoria del campionato italiano junior 52 kg, ma soprattutto è reduce, è tornato oggi dalla trasferta in Romania con la nazionale, uno stage di 6 giorni in vista dei campionati europei, ma adesso insomma diamo invece spazio agli incontri. Cominciano adesso Deiana contro Makism. Fase prova di studio, ma non troppo. Entrambi stanno provando ad attaccarsi senza preoccuparsi troppo della propria guardia. Va bene così, soprattutto in queste prime esperienze dentro il ring.
Buona serie di ganci da parte di Makism, che ha il vantaggio di una maggiore altezza, che si fa poi ovviamente presentare nella lunghezza degli arti, però Deiana sta impegnando non poco per ridurre questo gap. Tanto avete visto Angelo Brioccia che ha dovuto interrompere il combattimento per un secondo. Intanto è finita anche la prima delle 3 riprese. Allora acqua per entrambi, Deiana in piedi, seduto invece Makism. Atmosfera un po' buia forse, potete notarlo anche dalle nostre riprese, non è tanto l'orario, non è tanto la notte, è il clima che rischia di andare contro la serata. Ovviamente speriamo di no, però esiste l'eventualità, visto il tempo, visto questi pericolosi nuvoloni, che ci possa essere un'interruzione. È anche giusto ovviamente avvisare a voi che ci state seguendo dell'eventualità, ma noi ovviamente sperando che non ci siano interruzioni, sperando che non ci siano problemi, fin quando Seconda ripresa. potremo reggere la diretta, lo faremo e vi racconteremo questa serata qui a San Roque. Lo ricordiamo, per la seconda edizione del trofeo città di San Roque, mentre partito subito alla grande Deiana, e allora adesso è Makism a rispondere, ma l'abbiamo subito notato, non è un incontro nel quale ci si preoccupa di difendersi. Problemi intanto al caschetto e va subito risistemato. Tanto indicazioni per Makism subito, mentre va con questi entrambi, con questi montanti, approfittando della distanza nulla. Finisce anche la seconda ripresa. E allora i due ragazzi subito nel proprio angolo. Però possiamo anche dire che non è assolutamente partita male questa serata. Sia Deiana che Makism stanno dando il massimo senza paura. Approccio diverso per i secondi dell'uno e dell'altro, con l'angolo rosso un approccio più di calma per Deiana. Gli sta proprio dicendo di avere più pazienza. Nel momento di attaccare. Fuori secondi. Dall'altra adesso invece a Makism è stata chiesta a testa, però prima è stato quasi caricato. Terza e ultima ripresa. Però ragazzi si sono fatti vedere assolutamente carichi finora, e anche in questa terza ultima ripresa sono partiti così, con Deiana che prova sempre a entrare basso. Brioccia al conteggio, che arriva ovviamente perché Deiana è caduto, allora
deve procedere così. Ultimi 10 secondi di questo primo incontro, che termina adesso, il cenno ovviamente d'intesa tra Deiana e Machism. Aspettiamo adesso il verdetto, però ben venga se questo è l'inizio, perché vogliamo assolutamente divertirci noi qua presenti, e con noi sinceramente anche tutto il pubblico presente, perché forse voi non potete vederlo bene dalla ripresa, ma ce n'è a ogni lato, ce ne sono i gradoni sulla piazza, in una piazza che è posta proprio al centro di San Roque, per questo è chiamata Sarugi, dalla parte di Via del Mare. Adesso però assistiamo insieme al verdetto. Diamo lettura del verdetto. Vince ai punti l'angolo blu Yarmolyuk Maximo. Yarmolyuk Machism vince. L'altro nome Maxim, non Machism, purtroppo ci è stato dato il nome, non si usa in maniera corretta. Chiedo scusa per caso familiari che potrebbero aver sentito, familiari, amici. Intanto abbiamo già Eleonora Zanzi sul ring, passiamo subito al secondo incontro degli 8 di questa serata. La categoria è sempre Schoolboy, 44 kg. L'incontro sarà sempre diviso in 3 round a 1 minuto e mezzo l'uno, ma adesso all'angolo rosso, anzi cominciamo dall'angolo blu, perché abbiamo già Franco Antonazzo della Box Terra d'Otranto, per la precisione da Matino in provincia di Lecce, ed è il nostro uno degli atleti non sardi di questa serata. Incontro Sardegna contro Puglia. Allora all'angolo rosso intanto è entrato Fadda Gabriele, uno degli atleti di casa dell'Accademia Pugilistica San Roque. Controllo ovviamente di Eleonora Zanzi, una veterana di questi eventi. Quante volte l'avremmo ormai nominata, l'avremmo vista arbitrare. Quante volte l'avrete vista voi arbitrare, voi che ci seguite in queste serate di box. Ma adesso spazio all'incontro che inizia adesso. Li abbiamo visti già molto cariche, lo stanno già dimostrando anche adesso. Ricordiamo Fadda dall'angolo rosso, Antonazzo all'angolo blu, con Fadda che è partito carichissimo. Ancora Fadda porta all'angolo Antonazzo, che però prova a difendersi come può.
Stavolta Antonazzo lo lascia lì alle corde. Ultimi 10 secondi di questo primo round. Che bella schivata nel finale da parte di Fadda, che è partito carichissimo, che ha messo a segno ottimi colpi. Magari ha sentito anche un pizzico di emozione Antonazzo, poi ha cominciato anche lui a mettersi in mostra. Indicazioni per entrambi. Ovviamente anche acqua. C'è da dire che per fortuna oggi è una serata fresca. Fuori secondi. Si rimette al centro del ring Zanzi, perché c'è il momento di andare con la seconda delle 3 riprese. Si fa sentire il pubblico per Fadda. Gli chiedono di avanzare a Fadda, invece adesso è alle corde, deve difendersi, ne esce con questo gancio. Adesso clinch tra i due, sono passati però 2 destri di Antonazzo. Ultimi 10 secondi. Stanno passando così. E allora anche la seconda ripresa andata via. Riusciamo a sentire le indicazioni per Fadda. Potete forse anche capirlo un po' dalla gesticolarità della mano, forse per voi un po' più coperta, ma semplicemente entrare con più coraggio. E allora anche gli amici venuti a vedere Ultima ripresa. il giovane combattente della Pisa Rock. Allora subito Fadda. Montanazzo prova a portarlo alle corde, ma lui ne esce subito. Sono tutti carichi qui a San Rock. Adesso va Antonazzo.
Ultimi 10 secondi. Ci prova Fada adesso con un gancio sinistro. Ma non c'è più tempo. Un altro ottimo round però quello che abbiamo visto. Una buona prova da entrambi i ragazzi. Con il giovane Fada che è riuscito a caricare tutta la piazza. Ma comunque data una buona nota anche ad Antonazzo, giovanissimo anche lui, si ritrova comunque lontano da casa a combattere in una piazza in cui vanno un po' tutti contro di lui però combattuto con impegno, con dedizione. Adesso sentiamo il verdetto però. Diamo lettura del verdetto. Vince ai punti l'angolo rosso. Vince allora Gabriele Fada. Probabilmente decisivo il primo e il terzo round. È riuscito più volte a mettere all'angolo il giovanissimo Antonazzo. Si prende anche l'applauso di tutti, anche un abbraccio all'arbitro Zanzi. Passiamo alla categoria Youth, 63 kg, angolo rosso, Allegretti Andrea, Selin Jim, angolo blu, Murgioni Andrea, ASD Esercito. Saliamo adesso, saliamo di categoria a Roberto Poerio. Il compito di arbitrare l'incontro tra Davide May della Victoria Box all'angolo blu e all'angolo rosso invece, anzi no, chiedo scusa, Andrea Murgioni dell'Ast Esercito all'angolo blu contro Andrea Allegretti della Selin Gym, categoria U 63 kg, 3 incontri da 3 minuti l'uno. Categoria, quindi lo ripetiamo, Youth 63 kg. Ma un bel passaggio dai 44 di poco fa, ma questo l'avrete ovviamente intuito anche voi vedendo la stazza dei due ragazzi. Questo è uno dei 5 incontri che saranno composti a 3 round da 3 minuti. Poi avremo dopo un incontro Junior Youth da 2 minuti a round, dopodiché 4 incontri, gli ultimi 4 tutti da riprese da 3 minuti. Si è allungato, sta allungando leggermente di più il colloquio tra l'arbitro Poerio e i secondi di Murgioni. Lì sotto colloquio tra l'altro con Albino Foti. Arbitro storico. Allora, cerchiamo un po' di capire cos'è successo. I guanti si devono cambiare perché vanno tutto e qui devono adesso. Guanti neri? 87, no, 12.
Allora, adesso si potrà andare, è stata una questione di guanti dunque per la categoria. È stata cambiata la misura, ma adesso è cominciato questo incontro, è cominciata la prima ripresa. Ricordiamo Allegretti all'angolo rosso, Murgioni all'angolo blu, con Allegretti che sta tenendo il centro. Murgioni prova adesso con due jab, però poi Allegretti in attesa dell'errore del suo rivale. Si osservano adesso sta provando adesso Allegretti. Buona la schivata di Allegretti e poi il gancio a destro. Adesso sta provando a rifarsi sentire il ragazzo della Selling Gym. Adesso Murgioni costretto a indietreggiare. Ultimi 10 secondi. Provato destro-sinistro Murgioni. Allegretti è stato pronto con il sinistro, poi invece è stato il destro di Murgioni ad arrivare alla testa di Allegretti. Tanto è terminata la prima ripresa. C'è stata anche tanta fase di studio. La nostra postazione poi è più facile sentire i messaggi rivolti agli angoli, ai pugili dell'angolo rosso. Ad Allegretti è stato chiaramente chiesto di utilizzare più il sinistro, l'avete poi visto anche nel finale di questa prima ripresa. Dall'altra parte però invece tanto movimento da parte di Murgioni, che all'inizio ha messo in difficoltà Allegretti, poi è dovuto un po' indietreggiare, ma è stata una prima ripresa di tanto studio. Ne abbiamo ancora due da vivere insieme. Vai, il sinistro di Allegretti. Clinch 3-2. E poi subito li ha separati.
Ancora un altro abbraccio. Allegretti cerca più di andare allo scontro. Murgioni gira intorno, così come comunque gli viene chiesto. Ora cerca il momento. Allegretti però sta riuscendo a fare qualcosa di più. Diretto che questa volta è andato sul volto di Murgioni. Anche il destro. Veramente ha trovato il buco nella guardia di Murgioni. Adesso prova a rifarsi però. Prova a uscirne Murgioni, che si è ritrovato per un secondo troppo vicino alle corde. Prova a portarla Allegretti verso un angolo. Ecco adesso. Ultimi 10 secondi. Ha tentato un uppercut Murgioni. 2 volte schiva Allegretti, poi riesce a chiudere questa ripresa con 2 buoni colpi. Intanto correzioni nelle posizioni Buoni secondi. delle fasce che tengono le corde. Si può andare comunque per la terza e ultima ripresa. E prova subito col destro Allegretti, anche col sinistro 2 volte con 2 buoni ganci. Buono il sinistro di Murgioni stavolta, poi però torna a essere in una posizione scomoda. Riesce a uscirne con un buon diretto sinistro dopo averlo subito lui stesso da Allegretti. Prova a entrare Allegretti. Tento Murgioni alla seconda, però Allegretti col sinistro ha trovato il volto dell'avversario. Ultimi 20 secondi. Stavolta bel botta e risposta, poi la schivata bassa di Allegretti.
passa questo diretto. Adesso gli ultimi 10 secondi. Momento di dare tutto, non c'è stato invece il tempo. Questa volta un incontro dove c'è stata più attenzione, ma anche normale, man mano che si sale di categoria di peso i colpi subiti fanno molto di più la differenza. Abbiamo visto anche degli ultimi scambi tra i due. Adesso vedremo il verdetto. Diamo lettura del verdetto. Vince i punti angolo rosso Allegretti Andrea. Vince allora Andrea Allegretti della Sailing Gym. La sua gioia, anche gli applausi qua della piazza. L'abbraccio poi con Andrea Murgioni. Se la strada è curva non sterzo, voglio 2 milioni contesto, mi sembra un po' fuori contesto. Onesto, sarai patrimonio UNESCO, so che la tua vita è puttane, vada al matrimonio UNESCO. Tempo fa, hanno andato come con il punto top, oggi sai che cosa vuole. Intanto Sto correndo solo di per soldi bro, come in tempo raw, senza mai forse è momento di manutenzione agli angoli. testa rossa, faccio un testa con, ti taglio le mani se mi dai del cazzo, c'è la cresta sopra. Qual è il problema col ring? No, che sono spostate le fettucce perché devono essere verticali per evitare che le corde vengano strette. Comunque c'è il tecnico che sta provvedendo a tesare più le corde. Grazie mille. E allora ringraziamo il nostro commissario di gara, la bellezza di essere qua vicino al ring e poter avere appunto un contatto diretto con l'organizzazione, che ringraziamo ovviamente per averci voluto qui. Allora, pochissimo e si potrà subito riprendere a combattere. E allora adesso ne approfittiamo, mandiamo un velocissimo spot. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. Anche tu fai parte di un team sportivo e hai bisogno di un nuovo kit? Crea ora la tua identità insieme a Dimitri Sportswear. Avrai subito un 50% di sconto e il riassortimento a prezzo bloccato. Oltre 300 sono le società che si sono già affidate a noi. E tu cosa aspetti? Contattaci subito al 379 244 8537 o entra su dimitri.com.
di nuovo. Allora, eccoci qua perché sta già per cominciare il prossimo incontro. Manutenzione rapida, efficiente, ma adesso pensiamo a chi sta nel ring. Attenzione, questo è un incontro che ha un bel potenziale. Da una parte all'angolo blu Davide May della Victoria Box, dall'altra parte Gabriele Massa dell'Accademia Pugilistica San Rock, che a maggio ha vinto il bronzo ai campionati nazionali della categoria junior. Saranno 3 riprese da 2 minuti, che adesso è iniziata. Non saranno da 3 minuti l'una perché appunto May è un out, allora non si possono fare da 3 minuti. Tra l'altro parito subito alla grande questo incontro. Con sia Gabriele Massa che Davide May non si stanno risparmiando colpi da una parte e dall'altra. La piazza si è subito caricata. Categoria, non ve l'ho detto, comunque junior out sì, ma non di 57 kg. Agli ordini dell'arbitro Angelo Brioccia. Adesso Massa ha provato a portare verso l'angolo May. Anche il coro per Massa, uno dei prospetti più interessanti della San Rock. La schivata di Massa su questo pericoloso destro di May. Ultimi 10 secondi. Che terminano qui con un diretto sul volto di May, che dovrebbe essere però arrivato dopo il gong, dopo il suono della campanella, della campana, sì. Intanto però indicazioni, incontro iniziato subito forte. Fuori secondi. Si può andare adesso con la seconda ripresa. Subito agguerritissima, l'ultimo gancio sinistro è andato, ma mamma mia che inizio. E anche May è riuscito a metterne a segno un paio anche adesso all'ultimo. Dritti sul volto di Massa. Adesso Massa è stato per un secondo all'angolo, perso però il paradenti. E allora viene subito ripulito.
si può continuare. Ma ancora Massa con il sinistro, poi la risposta di May, allora ancora una volta a braccia, ancora una volta sono stati separati i due. Veramente non si stanno risparmiando. Intanto ultimi 10 secondi. E allora si caricano tutti. Ha chiuso con questi montanti sui reni o comunque sullo stomaco. Massa che sta mettendo in mostra tutto quello che è il suo potenziale. Contro però un ottimo Davide May. In un incontro che ancora tanto da dirci nell'ultima ripresa, che inizierà a brevissimo. Fuori secondi. In piedi Massa, in piedi adesso anche May per gli ultimi 2 minuti di questo fantastico incontro. Prova a entrare adesso Massa, che ha obbligato subito May a indietreggiare. Riesce nella schivata Massa in una situazione, una posizione scomodissima. Ancora sul tentativo di entrata da parte di May, la risposta di Massa, che può approfittare anche degli arti più lunghi. Siamo poco più di 10 secondi. Tra poco arriva la comunicazione, è arrivata adesso, 10 secondi. Finisce qui. Finisce qui tra Massa e May. Un grande incontro. Ma abbiamo detto prima di iniziare, ci aspettavamo qualcosa di importante da questi ragazzi che hanno come il potenziale. Incontro che mette, diciamo, fine alla prima metà della serata. 4 incontri andati, aspettando di questo il verdetto. Altri 4 però che vedremo. Avremo 4 incontri elite. Tra l'altro qua sotto c'è già Francesco Loi della Boxing Club Sant'Elia. Ma intanto andiamo con il verdetto tra Massa e May. Si gira verso di noi il nostro Brioccia. Diamo lettura del verdetto.
Vince ai punti l'angolo rosso Massa Gabriele. Vince Gabriele Massa. Non ci sta mega. Probabilmente, comunque, nel suo, giustamente, vinto anche di aver meritato di più. Massa però ha trovato colpi importanti. Non ce la sentiamo di andare contro il giudizio, appunto il verdetto dei giudici, ma vanno ringraziati entrambi perché volevamo un bell'incontro, ce l'hanno regalato e Massa ha confermato il suo talento. L'ha fatto vedere perché è un bronzo ai campionati nazionali. Intanto però è entrato per primo questa volta l'angolo rosso, che è di Francesco Loi della Boxing Club Sant'Elia, ma ve l'avevamo detto, era già lì sotto il ring. Contro di lui Luigi Ferreri della Boxing Club Cagliari, insomma sfida tutta cagliaritana qui in piazza San Rugi a San Roque. Da qui, ve l'abbiamo anticipato, saranno solo incontri elite, quindi saranno sempre 3 round a 3 minuti, categoria 63 kg e 50. Anche qualche risata con l'arbitro Poerio in questo bel clima comunque che abbiamo trovato qui a San Roque. C'era la paura della pioggia, che invece in questo momento non sta creando alcun disturbo, cioè anzi una bella arietta fresca che permette di godersi al massimo lo spettacolo. Non c'è neanche troppa umidità e quindi il ring è in un perfetto stato. E allora, condizioni perfette per la box. È iniziata la prima ripresa tra Francesco Loi e Luigi Ferreri. Ha provato a entrare Loi. Sta provando più Ferreri a prendere l'iniziativa, portando verso le corde Loi. Prova anche nel gancio destro Ferreri. Primo minuto, siamo oltre il minuto, diciamo più suo. Cade questa volta Loi. Tanto i suoi secondi della Boxing Club vogliono che Ferreri sia più vicino, sia attaccato, lo sta facendo adesso. È arrivato anche un ottimo gancio sinistro da parte di Loi, a cui invece chiedono di andare col montante.
Pericoloso gancio sinistro da parte di Ferreli. Tanto ultimi 10 secondi. Ultimo gancio sinistro di Ferreli, anche forse il gancio destro quando si chiude il primo round. Fuori secondi. Tanto momento per il momento del secondo round. Oscilla Ferreli. Si chiudono subito in clinch. Più in attesa lui, passa il destro intanto di Ferreri, è andato in questo gancio destro. Ancora entra un gancio. Adesso lui invece ci prova 2 volte. La risposta a questo gancio destro di lui. Un colpo per parte, poi anche la parata di Loi. Con il destro Loi adesso sta riuscendo a entrare di più in difficoltà Ferreli, che sembra essere veramente più stanco rispetto a Loi dopo aver disputato, dopo aver combattuto molto bene nella prima ripresa. Deve resistere gli ultimi 10 secondi, poi avrà un momento per poter respirare. Loi non prova ad attaccare, approfittare degli ultimi secondi. Ma sulla carta lui può avere un vantaggio adesso nel finale. Sembra infatti averne di più fisicamente il pugile del Boxing Club Sant'Elia. E allora 3 minuti in cui può succedere di tutto.
Buoni secondi. Terza e ultima ripresa. 3 minuti. E adesso è il momento di dare tutto. Ricomincia all'attacco Ferreli. Provato ad entrare subito. Lo aspetta lì lui che adesso invece contrattacca. Entrato con il gancio destro. Questa volta invece è buona la schivata di Ferreli. Sta entrando adesso lui. Adesso invece è Ferreli che ha questo segno 2 buoni diretti, adesso un gancio sinistro. Buono anche questo gancio a destro. Anche col diretto sembra più in difficoltà lui, che sembra avere più energie, ma Ferreli non molla di un centimetro. Siamo dentro gli ultimi 20 secondi, a brevissimo arriveranno i 3 colpi. Eccoli qua, 10 secondi allora. Deve provare qualcosa a lui. Voleva tenerlo a distanza invece Ferreli, che riesce così a tenerlo lontano all'ultimo. Anche con un pizzico di furbizia. Si chiude qui questo incontro. Il primo dei 4 Elite. Allora subito raccolti i foglietti. E allora brevissimo verrà annunciato il verdetto. Diamo lettura del Questa volta spalle a noi. incontro pari. Ed è parità alla fine. Onore a entrambi. Categoria Elite 57 kg. Angolo rosso Plantetu Sergio AST Box Island. Angolo blu Russo Marco AST Southside. Come già annunciata anche da
la nostra speaker, la nostra Claudia si affrontano adesso. Poi non sento le sveglie, c'è un tuo messaggio nuovo intorno alle 3. Dice che vorresti toccare le stelle, quando ti va puoi sempre toccare me. Oggi All'angolo rosso Sergio Prantedu della Box Island, che si sta allenando nella palestra dell'Elmas Box. Lo vedete, infatti con lui c'è il presidente dell'Elmas Box, Stefano Argiolas. All'angolo blu invece Marco Russo, lui che è un padrone di casa perché è di San Roque ed è per la Southside Gym. Questa volta si combatterà senza l'elmetto protettivo. Torna sul ring la nostra Eleonora Zanzi. E allora box, inizia la prima ripresa, sempre riprese da 3 minuti, 3 riprese in totale. Prova a entrare subito basso Prantedu, ma Russo lo aspetta lì. Prova a entrare Prantedu, ha provato con questa serie di diretti. Si muovono tanto entrambi, adesso ha messo all'angolo Russo e ha portato a casa punti importanti. Ancora 2 volte almeno Prantedu è stato colpito al volto, 2 volte si è trovato pericolosamente all'angolo. Riesce ancora a entrare Russo. Ha provato l'offensiva adesso Prantedu. Poi però Russo ha ancora riuscito a centrare il suo volto. Ultimi 10 secondi. Termina qui la prima ripresa. Un primo round più a favore di Russo. Mancano ancora 2 di round. Indicazione allora per Prantedu. Entrambi seduti stavolta i 2 pugili. Fuori secondi. Già in piedi Russo. Seconda ripresa. Ha veramente anticipato
il richiamo dell'uscita dei secondi. L'atleta della Southside Gym, mentre stavolta anche Prantedu parte forte. La voglia anche di rifarsi dopo forse un primo round un po' troppo sottotono. Riesce con questo gancio destro. Tanto bisogna sistemare il guantone di Russo. Ancora problemi tecnici, ma si può andare adesso. Alla fine ha fatto d'asse Russo. Riesce a difendersi meglio in questo secondo round. Prantedu. Russo aspetta il momento per entrare. Ancora Prantedu prova, ma Russo lì sempre pronto. Questa volta è passato il suo diretto. Ultimi 10 secondi. Anche meno ormai. Il tempo per Russo di provare con gancio destro e sinistro di portare a casa un colpo all'altezza dei reni. Si chiude così dunque la seconda ripresa. Stavolta purtroppo non sentiamo le indicazioni e allora è difficile anche dire cosa di preciso stiano chiedendo i secondi ai loro pugili. Terza e ultima ripresa. Ma siamo già con l'ultima ripresa di questo terzultimo incontro, con Russo che questa volta è lui a partire più carico rispetto a Prantedu, ma Prantedu che ha concesso troppo nel primo round, poi ha fatto molto meglio. Riesce a uscire il Russo con questo gancio destro.
anche Prantedo, però potrebbe pagare tanto il primo round, poi però è venuto fuori molto bene. Adesso all'angolo Russo, così fa la lingua. Un gran finale. Veramente di questo incontro. Quando siamo ormai nell'ultimo minuto. Mentre quasi si accascia a terra Russo. Passa il sinistro, va dentro sul volto di Russo. Ancora colpito al volto Russo. Riuscito però a rispondere, questa volta è stato Russo, è stato Prantedo ad essere colpito al volto. Ultimi 10 secondi. Gancio destro di Russo proprio all'ultimo. E allora termina qui questo incontro che è andato sempre più in crescendo. Potrebbe fare la differenza. La prima ripresa a favore di Russo. Poi più vicini i due, probabilmente i punti, ma lo sapremo soltanto quando verrà annunciato il verdetto, che finisce tra le mani del commissario di gara. Allora aspettiamo il verdetto. Diamo lettura del verdetto. Incontro pari. Parità alla fine. Ci può stare. Ha cominciato sicuramente meglio il Russo, poi però Prantedo è venuto fuori. Però anche questo veramente un ottimo incontro. E adesso sta per salire sul ring all'angolo rosso un altro atleta da tenere sott'occhio per la pugilistica Tortolì, Ian Arzu. Di lui si parla molto bene, di lui si dice che presto potrebbe fare il suo esordio tra i pro. Per lui 2 vittorie ai campionati regionali, è stato nel 2020 anche campione interregionale. All'angolo blu invece Andrea Sollai della Sailing Gym. Giudici Fotti, Poerio e Zanti. Come arbitro di nuovo sul ring Brioccia. Ancora una volta categoria Elite, 60 kg di peso, 3 round da 3 minuti l'uno. Penultimo incontro, il livello è salito incontro dopo incontro e anche adesso ci aspettiamo, vediamo, non ci aspettiamo poco, vogliamo
assolutamente divertirci. È salito adesso Andrea Sollai, che è già dentro il ring, stava facendo il suo ingresso invece Arzu. Inchino anche a tutto il pubblico. Aspettiamo soltanto l'ok che arriva dal Bino Foti. Si va allora con la prima ripresa subito. Fanno sentire i sostenitori, amici di Sollai, che per andare con questo gancio destro sta provando ad entrare solo con i diretti. Adesso ha messo anche un montante e poi gancio destro di Arzu. È uscito adesso dalla corda Sollai, ma Arzu si è fatto sentire, lo sta riportando in un altro angolo. Serie di montanti, bella anche la schivata di Sollai, poi arriva comunque sul suo volto il gancio di Arzu. Ancora Arzu, che ha messo le corde Sollai, questa volta però ha risposto. Adesso riallontana. Ultimi 10 secondi di questa prima ripresa. Che si chiude adesso. Resta in piedi il ragazzo della pugilistica Tortolì. Seduto invece Sollai. Tanta tranquillità nell'angolo rosso, anche nei modi, nelle parole.
Fuori secondi. Dovrebbero avergli detto a Arzu che sta vincendo lui. Questo è quello che ho captato. Poi stanno giocando a parlare molto piano, allora è difficile riuscire a sentire bene. Tanto però di nuovo parola al ring, perché è iniziata la seconda ripresa. Adesso Sollai riuscito a entrare, andare dritto sul volto di Arzu, che risponde adesso. Adesso ancora Arzu, una buona combinazione, poi col destro dovrebbe essere entrato. Prova subito col montante Arzu. Adesso il centro del ring è di Sollai. Però non è facile contro Arzu. Questa volta un colpo per parte. Ultimi 10 secondi mentre è dovuto arrivare l'interruzione perché colpo sotto la cinta, insomma. Mentre termina anche la seconda ripresa. E allora tra pochissimo di nuovo a combattere Arzu e Sollai. In questo momento forse avanti Arzu, Terza e ultima ripresa. ma ci sono ancora 3 minuti che possono decidere tutto. Poi ovviamente l'ultima parola ai giudici. Parito forte Sollai.
stavolta incassa al volto Sollai, allora Arzu quasi lo chiama a sé. Riesce a rompere la guardia questa volta Arzu. Risponde con questo diretto sinistro Sollai. Sembra essere molto stanco Sollai, che sembra subirli e sentirli tutti i colpi. Colpito ancora al volto. Lo sostengono tutti quelli venuti qui per lui, ma sembra essere allo stremo Sollai. Ancora colpito, a volte svariate volte negli ultimi secondi. Ultimi 10 secondi. Prova l'ultima offensiva Sollai, ma finisce qui. Abbraccio tra i due. È arrivato negli ultimi secondi allo stremo delle forze Sollai, ha dato tutto però. È il momento della lettura del verdetto. Diamo lettura del verdetto. Vince i punti l'angolo rosso. Vince allora Ian Arzu ai punti. Magari un'ennesima dimostrazione di essere pronto a fare uno step in più. Foto anche con Angelo Brioccia. E poi inchino di nuovo a tutto il pubblico. Adesso però arriva il momento dell'ultimo incontro di oggi. 67 kg. Angolo rosso, Melis Ignazio Palestiche. Arriva il momento dei due pugili più pesanti della serata, categoria Elite. Peso 67 kg, ancora una volta 3 round a 3 minuti l'uno. Angolo rosso Ignazio Melis della Palestic, e all'angolo blu Andrea De Muro della Boxing Sublanu. Chiude la serata Eleonora Zanzi come arbitro. E allora gli ultimi tre incontri insieme
in questo sabato all'insegna della box, i nostri canali, infatti anche la box a Sassari, collegamento con il nostro Simone Satta. Ovviamente che potete seguire i nostri canali non su Facebook come invece questo evento qui a San Rocco, il secondo trofeo di San Rocco, ma su YouTube, altra piattaforma dove potete trovare tutti i nostri contenuti sia in diretta sia invece non. Ovviamente poi noi ricarichiamo tutto per poter far sì che le immagini siano sempre a vostra disposizione. Ma adesso è il tempo di lasciare parlare il ring, perché è iniziato l'ultimo incontro. Angolo rosso, lo ricordiamo, Ignazio Melis. Angolo blu, Andrea De Muro. Fatto subito con questo gancio sinistro e poi destro anche De Muro. Tiene però il centro Melis, però già gli stanno chiedendo di non aspettare, di andare, di attaccare. Adesso per il momento alle corde De Muro. Riuscito a uscirne immediatamente. E adesso doppio gancio a destro per Melis. È passato il gancio sinistro di Melis, poi De Muro ha risposto con il suo destro. Riesce con un gancio destro De Muro. Ultimi 10 secondi del primo round. Che termina adesso. Incontro ancora tanto da dire. Tiene più il centro Melis, che ha provato a portare ed è riuscito a portare più volte all'angolo De Muro. Fuori secondi. E allora già tempo della seconda ripresa. Inizia proprio ora. Subito con il sinistro De Muro. Può andare con un uppercut Melis. Bloccato però.
entrato invece adesso il colpo di Melis. Provano entrambe poi a trovare colpi approfittando di questi abbracci. Ancora adesso invece momento più di Melis. Che hanno chiesto di andare coi montanti, non è riuscito ad entrare con quelli, tanto più con i ganci. Di nuovo alle corde del muro, questa volta si è andato con i montanti Melis. Poi ancora una volta De Muro si lancia praticamente in avanti con la testa per poter quantomeno bloccare l'incontro, quei secondi per uscire dall'angolo. Intanto sono già andando gli ultimi 10 secondi e termina qua la seconda ripresa. Indicazioni qui più vicino proprio sui montanti per Melis, quelli che più volte gli hanno chiesto di utilizzare. A De Muro quasi invece più con calma. La prima cosa che gli hanno detto adesso all'angolo blu, che se sentite, è stata: fai quello che devi fare. Sembra essere più stanco Fuori secondi. il pugile della Boxing Sublanu. Terza e ultima ripresa. Però ci sono ancora 3 minuti, gli ultimi 3 di questo incontro, di questa serata qui in piazza San Rugi a San Roque, nell'evento organizzato dall'Accademia Pugilistica San Roque di Ottavio Martis, che ovviamente ringraziamo ancora una volta per averci voluto. Adesso sì che sta dando più in montanti. Melis prova a reagire. De Muro con il gancio destro, con 2 ganci destri. Buono il gancio adesso di Melis.
Entra questa volta il sinistro di Melis. L'ultimo però e De Mulo sta provando a portarsi a casa punti importanti. 1 minuto e un quarto alla fine, sono passati 105 secondi di questo ultimo round. Si abbracciano adesso i due in clinch. Adesso si sta caricando il pubblico perché siamo agli ultimi 20 secondi. Con il gancio destro De Mulo, ultimi 10 secondi. Sono entrambi stanchi, si vede. Ma vogliono vincere entrambi giustamente. Ma non c'è più tempo. L'abbraccio anche tra i due. Si chiude dunque così l'ultimo incontro del secondo trofeo Città di San Roque in piazza San Rouge, in quello che è stato un bel evento popolare per tutta la presenza del pubblico tra le sedie, le gradinate, la piazza, che voi non riuscite a vedere nel complesso, ma ce n'è di gente in questa bella serata. Ringraziamo per una volta anche il tempo perché non ha piovuto. E allora aspettiamo la lettura del verdetto e poi anche i saluti finali. Diamo lettura del verdetto. Vince ai punti l'angolo rosso Melis. Vince i punti allora Ignazio Melis, è lui l'ultimo vincitore di questa serata. E allora passo per questo finale la parola a Mauro Farris per gli ultimi ringraziamenti. Allora andiamo a chiudere, non prima però di salutarvi. Ho visto anche il primo cittadino del comune di San Rocco, Angelo Dessì, non so se è ancora qui. Volevo un saluto da parte sua per questa bella serata di sport e di box. Eccolo qua, lo abbiamo intercettato. Venga sindaco, un saluto finale, insomma un bel sabato di prima estate qua a San Roque, anche graziati se vogliamo dal tempo. Ci mettiamo a favore di camera così e insomma siamo anche in diretta. Insomma un saluto sindaco, grazie. Intanto come è andata, come le è sembrata come serata? È sempre bello vedere incontri come questi di questa sera, bella cornice di pubblico, gran bello spettacolo, i ragazzi sono stati bravissimi, non ci potevamo aspettare altro. D'altronde San Roque sta abituando sempre un po' di più il pubblico di San Roque e il pubblico che arriva poi da fuori per incontri di questo tipo. Sindaco, un'altra bella realtà abbiamo raccontato noi di Rectasor quest'anno, perché questa è una piazza che sta crescendo dal punto di vista agonistico. Addirittura l'anno prossimo, scusate se esco fuori tema, ma ci sta, il volley abbraccia la Serie A San Roque. Sì, è vero, il volley abbraccia la Serie A, però San Roque ha delle eccezioni un po' in tutti gli sport. Non è soltanto il volley, è il pugilato stesso, la box che esprime anche un campione nazionale, ma ci sono anche dei campioni nazionali nel ciclismo.
quindi insomma c'è bisogno veramente di dare una mano perché questi ragazzi possano inorgoglire sempre di più il popolo di San Rocco. Qual è il segreto di questi numeri e questa qualità, nonostante i numeri non siano esagerati, essendo comunque una piccola comunità? Il segreto è dare una mano, lo facciamo noi come amministrazione comunale, lo fa la gente, il segreto è fare in modo che, soprattutto anche nel mondo della box, lo dico sempre, ci siano i genitori e tutta la popolazione che insomma segue anche gli sport. Grazie Sindaco, davvero complimenti anche a tutta la comunità, complimenti all'Accademia Pugilistica di San Rocco per questa bella serata. L'appuntamento ovviamente per quanto riguarda noi a tutti i prossimi eventi, non solo di Combat, su Directa Sport. Buona serata.